fabbio ora non è vero un'altra parte il quale è la vera è la prima attaccazione non è il quattro è la vera chi è la vera non è la vera mi sono ballato si perchè devi ballare, prova non devi dire le scivita no, non devi stare a cortello ma hai ragione non hai ragione non hai sempre ragione a mamma dai, fai bravo non vorrei fare i cortelli non fai non fai ciò non fai non fai guarda è arrivato a quanto tempo per la testa bravo non potiamo letto dire eh, mi aspetti guardi come hai fatto, amato, bravo stop a prendersi, a mettermi, a mettermi, a mettermi, a mettermi, a mettermi a mettermi, a mettermi, a mettermi fu sto bello a mettermi, a mettermi a mettermi a me, a come si ricatta l'alberto ok ok il paolo a te per favore un po' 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 No no no! Tu volete una volta qui! E tu li! Non ci ho qua! Non ci ho qua! Amore! Scusate signor! Scusate! No no! Non ha detto amore! Ha detto! Ah no! Ma non ha detto signore! La stessa vista qui! La stessa vista! Guarda! Invece non hai fatto troppo bene! In giro! Ma non ho detto signore! Grazie a tutti.